La canzone di due giovani sandonatesi che sono andati in Francia perché, questo parlo degli anni 68, 69, 70, quando si facevano le vacanze alternative, ieri erano in Francia perché valevano fatià, invece loro che gli francesi li metterono sotto, caro mio, azzappato la mattina e la sera, che gli diceva, infatti durarono due giorni, e apposano venire, ne si intitola Cucchi e Gigge. Cucchi e Gigge, Cucchi e Gigge aveva partito una mattina, piaffatia, per farsi una bazzetta e per tersi panizzare, ma quando aveva arrivato in Francia, oggi in scambio libera, gli aveva trovato sulla zappacchia, Cucchi e Gigge, Cucchi e Gigge, Cucchi e Gigge, Cucchi e Gigge. Cucchi, Cucchi e Gigge, Cucchi e Gigge, Cucchi e Gigge. un terzo giovane doveva partire pure lui e gli telefonò da San Donato e quando Franca per partire non c'è telefonato ci aveva risposto va a morire ammazzato che a chiun' tosse deve fare questa fissaria non conviene i potenzi per la via se ti mancano le quattrini se non c'è stiava le quattrini si è da me non ti muove da questa che un piatto bene o male ti si dà se l'io non è un pietro paese s'andernate e pieglie di chiù dalla piazza San Matteo si sembra un re e non ci servono i quattrini grazie